Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Tra i tornei giovanili del Veneto è diventato uno dei più partecipati. Parliamo del torneo della Befana organizzato a Godega di Sant'Urbano dall'Aurora Volley, giunto quest'anno all'11ª edizione. È nato 11 anni fa, quasi per caso, quasi per scherzo, volevamo far divertire un po' le nostre squadre nel periodo di Natale nel quale ci si allena solo, si gioca poco. Un po' per volta abbiamo cominciato a coinvolgere le società con termini eccetera e siamo arrivati quest'anno a 24 squadre, 16 squadre under 16 e 8 di under 13. Fra atlete, allenatori e genitori il torneo ha mosso quasi 1000 persone ed anche il tasso tecnico è iniziato a salire. Non tanto forse per l'Under 13, la prima categoria in cui si gioca alla vera pallavolo, quanto per l'Under 16 con la Spes Belluno che incontro dopo incontro ha costruito la vittoria finale. Sono stati 3 giorni fantastici, è stato un crescendo da parte della nostra squadra dal primo giorno a oggi, dove abbiamo disputato delle partite sempre giocando meglio. Il livello medio era abbastanza alto. C'era il Conegliano, il Cassola, altre squadre molto competitive. Abbiamo dovuto sudare tanto per arrivare alla fine e le ragazze sono state veramente brave. C'è stato anche il torneo Under 13 che ha avuto una bella cornice, una bella finale e devo dire complimenti grandissimi agli organizzatori perché è un torneo veramente fatto con i fiocchi. È una bella esperienza in cui penso che sia il torneo più bello che abbiamo mai fatto. E oggi, questa volta che abbiamo vinto, è stato ancora più bello. Pensavamo di trovarci in finale con il Conegliano, ma non è andata così, però siamo molto felici della nostra vittoria. Nella finale Under 16 ci sono arrivate invece le vicentine del Cassola, soddisfatte per aver dato quanto nelle loro possibilità ed aver agguantato il secondo posto. Abbiamo dato il massimo, in questa finale non è stato come volevamo, però abbiamo dato tutto, è stata una soddisfazione per noi arrivare fin qui e la squadra comunque è contenta perché siamo arrivati secondi. Torneo della Befana nel segno della Spes, questa volta però non Belluno, bensì Spes di Conegliano che vince l'Under 13 nel derby con il Cappella Maggiore. Sono state molto brave nel crescere all'interno di questo torneo, quindi penso che per loro sia stato un fattore di maturazione sportiva importante perché siamo venute senza nessuna pretesa, proprio non pensavamo mai di arrivare a questo risultato, quindi è stata una sorpresa anche per noi. C'erano anche tante altre squadre come tipo il Cappella che erano comunque molto forti. Abbiamo capito anche come gli altri vari modi di giocare delle altre squadre, è stato molto bello. Dicevo prima alle ragazze che servono tanto le vittorie quanto le sconfitte e speriamo che ne facciano tesoro di questa sconfitta, nel senso che in una prossima avventura riescano a capire quanto è importante stare sempre in campo, ad avere la costanza e a non mollare mai. Al termine del torneo premiazioni per tutti, anche per le piccole artiste dell'Aurora Volley che hanno espresso con i loro disegni ciò che amano di più del loro sport. È stato un momento per esprimersi e testarsi sotto rete anche per i nuovi fischietti del Comitato Provinciale di Treviso. È un torneo sempre più qualificante, sia a livello Under 16 che a livello Under 13, ma mi piace anche fare un plauso ai nostri neo 8 arbitri immessi nel nostro comitato che hanno esordito i primi fischiate ufficiali, le hanno fatte qui e so che è andata molto bene, così sono stato relazionato che è stato un successo anche per loro. Oppan Gangnam Style.